5, 4, 3, 2, 1, vai, sinistra 4 più, per destra 6 lunga, in, sinistra 4 più si, 4 più si, 20, a rovescio, destra 5 chiude 3, al palo lunga no, chiude 3, al palo lunga no, 30, accenno sinistro lungo, 50, sinistra 5 lunga, in, accenno destro, 30, tosso, 150, stacca, chicane, entri a sinistra, per destra 5 lunga apre, 150, al bianco, destra 3 più lunga si, 3 più lunga si, 20, tosso, bianco, al giallo, sinistra 3 più, 3 più, per, sinistra 4 più si, 4 più si, 20, accenno sinistro, in, destra 5, in, sinistra 5 meno, 30, non vedo, sinistra 4 lunga, 20, al rovescio, destra 4, in, sinistra 4 lunga, in, molta attenzione, destra 3 chiude, 3 chiude, 20, accenno destro, 50, sinistra 6 scompone, 20, al bianco, destra 5 meno, in, sinistra 4 lunga, in, sporca, alla ringhiera, destra 5, 30, alla vigna, destra 2 chiude lunga, in, sinistra 3 meno, chiude, 3 meno, chiude, in, destra 3 meno lunga, 30, sinistra 4 meno lunga, in, destra 4 lunga lunga, chiude, 4 lunga lunga, chiude, 30, destra 4 meno, in, attenzione, sinistra 2 scende, 2 scende, cazzo, 20, sinistra 3 meno lunga, chiude, 30, destra 2 scende, no, no, 20, destra 5 lunga, chiude 3 a rail, chiude 3 a rail, in, destra 4 lunga, in, attenzione, sinistra 2 scende, sinistra 2 scende, 50, destra 6 dosso, 150 rotto, più attenzione che rotto, eh, molta attenzione, sinistra 2 chiude lunga, molta attenzione, sinistra 2 chiude lunga, 50, accenno sinistro, in, destra 2 scende, accenno sinistro, in, destra 2 scende, in, sinistra 6, 80, destra 6, moltissima attenzione, chiude 3 meno lunga a rail, attenzione questa che chiude tanto, in, sinistra 2 scende, 50, al blu, sinistra 4, in destra 2 meno si, 2 meno si, in, destra 4, in, sinistra 2 meno scende, 2 meno scende, e non tiene più, accenno destro, in sinistra 5, per destra 2 meno no, 2 meno no, eh, in sinistra 3 più, 50 su ponte, destra 4 lunga no, destra 4 lunga no, Bibio stai a destra, in sinistra 5 più, 30, destra 6 più, 50, al rail, sinistra 5 meno, 5 meno, in destra 4, 30, sinistra 5, in, al rail, destra 5, e, destra 4, in sinistra 3 più, in sinistra 4, in sinistra 3 più, per destra 6, accenno sinistro, in accenno sinistro, dosso destra 6, in accenno sinistro, 50, scompone, attenzione qui scompone intanto, destra 5 apre, in sinistra 5 apre, 20, destra 6 lunga, 20, sinistra 5 meno, in destra 4 più, in destra 4 più, accenno sinistro, in destra 5, per, sinistra 4 più lunga, per, sinistra 4 più lunga, accenno destro lungo, 30, al rail, sinistra 3 lunga, sinistra 3 lunga, in destra 2 sale lunga, in destra 2 sale lunga, 20, sinistra 2 sale, 30, destra 5 apre, 30, al rail, sinistra 3 apre, 50, imposta, destra 5 più, 50, sinistra 3 meno chiude, 3 meno chiude, in destra 2 chiude su ponte, in destra 2 chiude su ponte, in sinistra 4 meno, 30, accenno destro, in sinistra 6, 30, alle piante, sinistra 3 più, in destra 2 chiude rail, in sinistra 4 meno apre, 100, accenno destro, accenno sinistro, 100, al rail, attenzione, sinistra 4 meno chiude, sinistra 4 meno chiude, 20, sinistra 4, 30, destra 2 lunga sale, no, destra 2 lunga sale, no, in sinistra 5 più apre rail, 50, sinistra 3 più lunga, 2 tempi, destra 3 più lunga, 2 tempi, questo è il primo, questo è il secondo, in destra 3 lunga chiude, destra 3 lunga chiude, 50, al rail, sinistra 4 meno, 100, destra 3 meno chiude, 3 meno chiude, in sinistra 4 lunga apre, 30, al rail, destra 3 chiude, in sinistra 3, apre 4, 3, apre 4, 50, sinistra 2 più no, sinistra 2 più no, 20, destra 4 meno apre, in sinistra 5 meno lunga, per destra 2 lunga sale, per destra 2 lunga sale, attenzione alla staccata, per sinistra 6, per sinistra 6, 50 fine, giù, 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 bravo, buon mollo